Amiche ed amici, salve e benvenuti a questa 16ª puntata di Eboli in pillole, dosaggio settimanale. Abbiamo visitato il centro di accoglienza per rifugiati extracomunitari in località Serra Capigli di Eboli. Abbiamo tantissimi scatti, inquadrato ogni angolo. I locali, che ospitano 65 rifugiati politici, per lo più provenienti da Afghanistan e Pakistan, è dignitoso. Solo un poco in disordine, ma pulito, caldo ed accogliente. Sono presenti acqua calda e i condizionatori sono in fase di installazione. È gestito dalla Caritas. Francamente non ci sembra quel lager denunciato dalla CGIL e dal senatore Franco Cardiello. Solo alcune stanze ospitano 4 o 5 ragazzi anziché 3, ma non ci sembra affatto una condizione disumana. Approdano qui dopo lunghi ed estenuanti viaggi e vengono spesso dalla Libia dopo aver pagato un biglietto di 800 euro per un posto su una carretta del mare. Un nuovo centro per ulteriori altri emigranti è quasi ultimato in località Epitaffio. Anche questo lo abbiamo visitato e fotografato. Il rispetto delle tradizioni parte dalla cucina, che tiene conto delle loro origini e usanze, utilizzando cibi la cui etichetta è anche in lingua araba. Sulla nostra pagina di Facebook potrete prendere visione in maniera più accurata delle foto che abbiamo realizzato. Abbiamo dato un'occhiata ad alcune determine e non sono passate inosservate alcune di loro, presenti sull'albo pretorio del comune di Eboli, ed in particolare la numero 626, nella quale si parla dello sportello edilizia privata. Ebbene, in questa determina si sceglie di pagare circa 500 euro al giorno per attività di assistenza e training all'uso di un software necessario a questo servizio. Noi riteniamo che sia davvero assurdo pagare somme così tanto onerose. Ancora, la determina numero 502, attraverso la quale si acquistano 3 hard disk al costo di circa 1.700 euro, e per il quale abbiamo chiesto il taglio dei gigabyte, senza peraltro avere alcuna risposta, in quanto molto genericamente si parlava sulla determina solo di dischi. Anch'esso ha anche in questo caso un prezzo stratosferico. Adesso la sanità non poteva mancare, sono stati assegnati ai reparti di eccellenza di urologia ed oculistica dell'ospedale di Eboli 15 infermieri, dall'ospedale di Battipaglia, ma la CISL, lo stesso sindacato che ha indetto gli scioperi selvaggi nelle sale operatorie di Eboli, non ci sta e si mette di traverso. La direzione sanitaria di Battipaglia è occupata e i 15 infermieri rimangono lì. Abbiamo bisogno di organico, sostiene il sindacato. Sulla vicenda prende posizione il dottor Lazzaro Lenza, consigliere comunale di Fratelli d'Italia ad Eboli. La CISL di Battipaglia sta mettendo il bastone fra le ruote ad un progetto che tutela la salute dei cittadini. Ed ancora se la prende con il sindaco di Eboli, avvocato Martino Melchionda. Non capisco il suo silenzio sugli infermieri bloccati a Battipaglia e sulla chiusura pretestuosa delle sale operatorie. Forse il sindaco è interessato solo alla sua campagna elettorale per le regionali. Ha risposto Melchionda. I rischi dell'ospedale di Eboli sono legati ai camerieri della destra fascistoide locale. Notiamo come da un po' di tempo il primo cittadino di Eboli abbia ritrovato un fervore ideologico che aveva ormai rottamato da anni. La politica adesso
Battesimo di fuoco per il consigliere di fresca nomina del nuovo consigliere al Consiglio Comunale di Eboli, Mario Domini. La questione che pone è interessante. Ferma restando la installazione di impianti geotermici per il riscaldamento degli asili nido nel rione Paterno ed a Santa Cecilia, realizzati grazie al finanziamento del Ministero per lo Sviluppo Economico, ha senso poi avviarli con una pompa elettrica tradizionale se essa nel suo avviamento consuma tutto quello che l'impianto fa risparmiare? Una domanda da $1 milione. Oltre alla segnalazione dei genitori, dei bambini, che lamentano pericolosi sbalzi della temperatura. L'assessore ai lavori pubblici Dino Norma si limita per ora a rispondere che il consigliere, ingegnere Domini, non ha una buona conoscenza della materia e che il progetto finanziato è stato giudicato dal Ministero esemplare riguardo alla produzione di energia da fonti rinnovabili. Ancora la politica, un intervento strappalacrime, quello di Rosania qualche giorno fa, l'ex sindaco di Eboli che, ricordiamo, sostenne con pragmatismo il suo successore, avvocato Martino Melchionda, ricorda pubblicamente i bei tempi di Eboli, città di pace e territorio denuclearizzato, dove tutti vivevano felici. Egli non trova più quelle isole felici che rendevano peculiari alcuni punti del centro città, come i parchi giochi pubblici, che il suo successore ha trasformato negli scavi archeologici, tra virgolette, di via Fratelli Adinolfi, i garage dei quali rimangono solo le fondamenta. Sente Gerardo Rosania la mancanza di manifestazioni culturali come Visti d'Arte ed Ebulum Eboli, uno straziante amarcord. Da 10 anni, ricorda Rosania, gli alberi si tagliano e non si piantano, però vogliamo ricordargli che l'hanno fatto una settimana fa quelli del Comitato di Edilizia e Lavoro, che evidentemente non rientrano nel panorama, nell'orizzonte politico dell'ex sindaco. Manca la concezione del bello della città che sia vivibile, lamenta ancora triste l'ex primo cittadino. Eppure le nuove leve che negli ultimi 10 anni, da destra a sinistra, hanno occupato i primi posti nella politica e nella economia paracomunale vengono tutti dal suo grembo politico. È accaduto alla vigilia della Domenica delle Palme. Il 31enne Giampaolo Di Stefano si trovava in bicicletta alle 11 di notte ed è stato investito da un 20enne forse pregiudicato che guidava senza patente e dopo averlo investito non si è fermato a soccorrerlo. È accaduto nell'incrocio fra via Apollo XI e via Unione Sovietica. Questo incrocio è pericoloso, come tale è stato più volte segnalato dagli abitanti. Ormai ha preso il nome di incrocio della morte. La segnaletica verticale e quella orizzontale sono poco visibili. In tutti i comuni d'Italia vi sono disseminati dissuasori di velocità, dossi, bande sonore, indicatori lampeggianti di velocità. Ad Eboli ancora no. Dopo aver sgominato una banda di romeni e marocchini che gestivano la prostituzione minorile in una casa a Santa Cecilia di Eboli, gli inquirenti sono passati alla fase 2, la ricerca dei clienti, e per questo stanno torchiando gli arrestati. La titolare della casa, Erika Sakalus, romena di 27 anni, ed altri 3 uomini romeni e marocchini. Il racket controllava la prostituzione nella zona di Campolongo, la Marina di Eboli, ed ogni prostituta minorenne che voleva iniziare l'attività era tenuta a versare all'organizzazione 150 euro al mese. Chi non lo faceva veniva allontanato con la forza. Esclusa la partecipazione di organizzazioni concorrenti. È stato proprio il tentativo di un marocchino di 35 anni che voleva mettere a battere una sua protetta a scatenare una rissa che mise a ferro e fuoco la zona il 4 aprile scorso. Ed è tutto anche per questa puntata di Eboli in pillole, dosaggio settimanale. Un cordiale saluto da Luciano Bruno e un augurio di buona Pasqua da parte di tutta la redazione. Arrivederci, a presto.